Tu che stai a mollo come il baccalà a Natale? Dimmi! Stai facendo il sirenetto! Che schifo proprio! Una panoramica degli altri! Ciao Alello! Ciao Andrea! Ciao Carla! Ciao Chedi! Ciao Chedi! Ciao Chedi! Ciao Dora! Enzo! Mi ricordi che non ti misce più che non gli dà l'occhio! La cosa in tuo stomaco! Anna Maria va buttate tutto! Buon cino i Mitch! Che fanno? Ma che fanno? Sì! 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 Grazie.